cantanti ricconi, politici drittoni, quelli che raccontan balle, basta, visconti, granduchi, nobili e baroni, quelli che han tante palle. Lordi sottoni, avari, scialoni, violenti caproni, bigotti, sognoni, aseni, beoni, cornuti, montoni. Nel calderone del mondo la gente è questa qua! E il popolo smarrito si chiede cosa faccio! Staccio, degli agguagoli li faccio! Fate butta via questa gente che ti rovina! Ti rovina! Non lasciarti mai ingannare da chi promette! Se la fede in te! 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 Straccio, forza, straccio! Straccio, forza, straccio! Straccio, se mai tu tornassi da queste dannate parti, sappi che ce ne siamo andati, perché qui da mettere sotto i denti non ci sono nemmeno le ghiande per il porco, che del resto non c'è mai stato. Certo che sparire così non è stato bello da parte tua dopo tanti anni assieme. Bitonto voleva aspettarti, ma Gatto Mammone se l'è tirato dietro. Sopravvivere non sarà difficile per due ladri di galline come loro. Guarda un po'! Ladraggio! Dov'è che non dà chiappo? Mio! Sì, non si è cacciato! Ah, ora mo si è spezzato, mondo hai! Chiappelo! Oh, ma... Adesso tocca a te. Vieni, ma non ci scopriranno. Prima che ti decidi, è diventato una pecora. Che ammazzalo tu. No, tu, io non sono capace, tu. Che ho detto tu. Tu. Fai così. Adesso te la faccio vedere io. Dai, io chi è?
E chi sta chi è? Puoi scommettere che lo compare? Sono sicuro che siete nei guai per la solita cordicella, eh? Eh già, uno se la tira dietro e... Piglia lui! Lo compare, te lo sul dito! Via, via! Oh, ma poi... Il tuo bastone era troppo lungo e l'agnello non vuole correre rischi, eh? Ma pigli per tonto, ma guarda che io non ce l'ho con lui. Ah, lo vedi che non ce l'ha con te? Su, torna dalla mamma che ti aspetta. Ma allora quei due non erano compari tuoi? Eh? Su, corri! Se quello ci prende, ricominciamo a saltare i pasti! Salve ragazzi! Allora dov'è? Chi? Pietro. Che non faccio la spia io. Peccato. Questa volta io... Eh sì. Vi avrei fatto molto ridere. Ma vaffa! Hai detto una parolaccia. Mm. Al solito. Vi siete fatti mettere sotto, eh? Dov'è? Bitonto, pensaci. Si è fatto frate. Uno per il convento, due per i poveri. Uno per il convento e due per i nostri poveri. Pace e bene, fratello. Pace e bene chiunque tu sia. Mi rimangio quello che ho detto. Questa volta ho un'idea. Un cavolus! Pietro! Non puoi trattare così tuo cognato! Il fratello di tua moglie! Il fratello di mia moglie. Ma io qui sono in pace. Manduco, bibito e macucco e non faccio niente di niente tutto lo giorno. Oh. Pietro! E prego lo Signore sic misericordiosus per la sua anima immerdevole di perdono, padre. Immeritevole, fratello. Immeritevole. Ma con chi stai parlando? Con me! Oh! Con me, padre. Sono il fratello di sua moglie. E quelli i suoi figli. Fateci la grazia, papà. Tornate dalla mamma. Ma l'anima... Sei nella casa di Dio. Sposato e con figli, mi hai mentito. Dovevo immaginarlo. Le bugie hanno le gambe corte. Ma io dico, perché non me ne cercate un altro? Reggetemi! Reggetemi o mi spacco la testa al muro, mi spacco! Non farlo, Pietro, che tua moglie ti aspetta. Ti ha mandato perfino gli scarponi. Oh, no, padre! Proteggetemi! Tenetemi lontano dal peccato carnivoro! Carnale, fratello, carnale. Carnale, appunto. Ma tu non puoi costringerlo se non vuole. D'accordo. Ma vorrei restare solo con lui, padre. No. Su, fallo contento. Non c'è da temere. Tuo cognato è un bravo figliolo. Questa volta vi faccio tutti ricchi. Domani si parte. Fallo almeno per i tuoi figli. Hanno tanta fame. Pensaci. A domani.
Fatevi vedere più in giro, straccioni! Sentimi bene, straccio. Sei mancato per mesi. Dici di essere stato in quel benedetto posto dove hai scoperto che possiamo diventare ricchi. Hai organizzato un piano perfetto. Hai pensato a tutto, proprio a tutto. Beh, se vuoi che io ti segua, cominciamo col farci i cordoni nostri. Oh. Non possiamo andare a piedi. Ah, vuoi dire che quei cavalli ci servono? Infatti. Ma niente rubare. Oh. Senti, devi star calmo. Io non ho paura. Vieni, Fai bella. male, dai retta. Che diceva quello? Che non ha nessuna intenzione di volare dalla finestra come quegli straccioni. Strascioni che vanno o strascioni che vengono? Togliamoci di mezzo, gente. L'ultima volta ci è scappato di morto. Salve. Ci si toglie il cappello davanti alle signore. Adesso sono cappelli tuoi. Il mio cappello rappresenta la tradizione. Spiacente, ma sono costretto a batterlo. La musica lieta lo spirito. Borgogna. Ti castrerò come un capone, mon ami. Là. Voilà, castrato! Oh, e castratevi fra di voi! Vieni, vieni. Capitan Lescià, non ti stai comportando da galantuomo. Lescià, insisti con le armi. E sì, l'hai voluto. Considera che questo è uno straniero. Spiegaglielo in francese. In gamba il biongo.
Fantastico! Che forza! Alle pistole, tutti assieme! Niente armi, eh? Attacco! Attacco! Ma che me l'ha fatto fare? Reggetemi! Reggetemi o mi spacco la testa al muro, mi spacco! Frate, tu sei con quello straccione! Io? Ma chi lo conosce? Chi l'ha mai visto prima d'ora? Pietro, che fai? Mi rinneghi? Assolti a peccati suo straccimus! I denti! Straccioni! Puzzole! Che peccato! Riprovaci. Ehi, guarda che vai in super allenamento! Ma che ve la prendete con un monco? Tutti assieme, via! A te! Ehi! È tutto tuo! Mi fa male la testa. Ma vattene a casa. Che tonto. Io... Sportivamente. Bitonto! Oh, mon ami, je mi arrendo. Sei perdonato. Ma lui vuol vedere di che colore porti le mutande. Oh, e adesso girati. No, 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 no. It's adorable. Avrei dovuto immaginarlo. Bello di fuori e brutto di dentro. La tua vita in cambio di Oh, no, no. 4 cavalli in prestito. Oh, oui, mais oui. Via. Ce l'hanno tutti con me da queste parti. Oh, lo vuoi un consiglio? Cambiati le mutande. Merde. Basta, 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 mercanti e ricconi, politici drittoni, quelli che raccontan balle. Basta, basta.
Tu, ferma! Bitondo, dietro! Ferma! Fermalo! Che te lo fa? Che te lo fa? Ma... Oh, mannaggia. Ma dico. Non lo vedi che è un infelice? E mettici pure che è un poco intronatello. Lo chiamiamo Bitondo. Che viene a prendere per il cu. Ho capito. Perché non gliel'hai spiegato che anche tu, eh? Che non mi ha fatto parlare. Tu sei venuto prima da queste parti. Di passaggio per la seconda volta, amico. Noi siamo saltimbanchi. Non ci credi? Aspetta. Vai. Visto? E non è tutto. Sono formidabili, non sbagliano un colpo. State a guardare. Guardate, eh? Non inghiottirla, eh? Ma l'anima di... Se tu sei un fifinto monco, sei anche un fifinto balbuziente. Magari. Dovete pagare per passare. Mezzo doblone a testa. Due dobloni. Oh, no! Oh. Pedaggio gratuito se perdi il mio gioco contro questa moneta. Quale gioco? Colpisci questa mano, se ti riesci. Non solo vinco, ma ti spacco in due come un melone. Razza del... Te l'hanno detto che sono saltimbanchi. Devi aspettarti di tutto. Via, passate e toglietemi dagli stivali prima che ci ripenso. Il capoposto! Che figuraccia! Vediamo se sei capace di colpire questa mano! Mezza canna! Ehi, straccio. Che cos'è quello? Lo stemma del grosso furfante che ci farà ricchi. Un ex capitano di Ventura. Di origine sicula. Avido quanto un frate. Un fratozzo di mia conoscenza. Su, scendiamo in paese. Niente male, tua nipote. A stasera.
temere, donna. Ehi, non ricominciamo, eh? Solo mezzo doblone. Ecco perché il fregonese paga sempre di meno i suoi mercenari. Perché non versate i tributi fino all'ultimo soldo. Ehi, tu! Ehi! Ci si toglie il cappello davanti alle autorità. Ho detto di toglierti il cappello. No, che si sciupa! Si sciupa! Alla tua violenza rispondo con un fiore. Ma Pietro, ti avevo detto un fiore, non un cactus. Ehi, voi altri laggiù, non avete visto niente, eh? Su, fa presto, togli il denaro e riempila di sassi. Di sassi? Sì. A te. E quello ci fa neri. Non si arriva mai senza sofferenza, fratozzo mio. Oh. Sorelle, fratelli, ascoltate. Ringraziamo assieme il cielo per quello che ci ha voluto elargire. E a tutti coloro che infieriscono contro di noi, porgiamo rassegnati la guancia. Ma che fai? Quest'uomo è un generoso, un santone. Un ciarlatano e un ladro. Frate, tu eri con lui? Io? E chi lo conosce? Chi l'ha mai visto? Se lo incontro un'altra volta è la seconda. Pietro, che fai? Mi rinneghi? Adesso ti faccio vedere io. Che cosa? Ingiustamente tu, gabelliere, mi accusi di essere un ladro. E l'uomo che non ha peccato ti porge l'altra guancia e non avvertirà il dolore, ne puoi essere certo. Oh, se non la pianti con le tue massime, questo mi fa una faccia così. Puoi contarci. Allora, dov'è la mia borsa? Quale borsa? Mo. Ho capito, ricomincio. E qui la tua borsa, non la vedi? Il malvagio accusò il giusto e le sue monete divennero sassi. È meraviglioso! Quest'uomo è un mago, ve lo dico io! Ma che mago, è un santone! Incredibile. E quel malvagio, fatti pochi passi, cadde nella polvere. Cagato, mamone. E cadde nella polvere. E nella polvere cadde. Quest'uomo è un profeta! Ma quello che dice si avvera! E il resto di
quei sassi tornò moneta per i poveri. È un pescatore di anime, un profeta che fa miracoli. Hai funzionato a meraviglia. Polly, reggi i fiori del consigliere che non si sciupino. Oh, scusami, signore, scusami. Quella è la casa della ragazza. Io entro per primo. Poi aprirò la finestra sul retro e toccherà a voi. Uno alla volta, via. E la ragazza? Le ho detto che vuoi giocare con lei, però mi raccomando, è ancora una bambina. Mi raccomando, gabelliere. Dov'è tua sorella? Di là, mi sta preparando il letto. La nonna ha detto che vuoi giocare con Ethel e con me no, perché? Su, falla giocare, se no questa piange per tutta la notte. Poi subito a letto, capito, Meg? Sì, Ethel. Su, vieni, che ti spiego a che gioco giochiamo. Devi metterti in ginocchio sulla sponda del letto e cercare di darmi un bacino. Un bacino. E dove? Sul sederino. Mamma mi bacia sempre sul sederino quando gioca con me. E su, avanti, falla contenta. Ma non fare quella faccia, vedrai che bel giochetto. No, non devi usare le mani. Devi tenerle dietro la schiena, se no non va. Si comincia. Oh, opla! Non imbrogliare, devi tenere gli occhi chiusi. Vieni, vieni, vieni. È il gioco del bebè, bacio a lei, schiaffo a te. Su, continua, che ho quasi finito. Allora, non ti piace? Non vuoi giocare con me? È proprio bello il gioco del bebè, bacio a me, schiaffo a te. Facciamola così, va bene? Per me. 1, 2, 3, 4, 5. Fai presto. Conosci il gioco del cordone? Ma come? Ha già fatto. Una botta e via. Che botto! Una lezione bisognava pur dargliela a quei mercenari. Nonna, nonnina. Brava, Meg. Ora bisogna tenerli nascosti o saranno guai. Ci penso io. Brava nonna. Pietro, andiamo. Ah, mi spieghi a cosa è servito tutto questo? Io con quella ragazza al castello la vedo nera. Questo è l'uomo che chiamano il profeta. Il fregonese ti vuole al castello. Immediatamente. Sentito, frate, è solo questione di cervello. Per me è solo questione di... Oh, vedi di non sparire, eh? Il profeta è qui, mio signore.
Come hai detto. E tu saresti il profeta. Lasciateci soli. Hai un forte ascendente sulle femmine e senza un doblone. Senza un doblone. Cassiodoro, shh. Qual è la magia che nascondi sotto i tuoi stracci, Sotto i tuoi stracci. Cassiodoro. Non hai risposto alla mia domanda. La forza del tuo potere è la ricchezza, Fregonese. La mia forza è la povertà. Sei simpatico, ma non puoi farci niente. Niente, proprio niente, capito? Nemmeno un sorriso mi ha regalato mai. No, non avrò l'amore di quella picciotta. Oh sì. Lo avrai, Fregonese, ma ci vorranno 500 dobloni. Da stanotte alloggerai al castello. La tua fiducia è ben riposta, signore. Il mio angeluzzo sotto chiave, per questo mi fido. E se avesse bisogno d'aiuto? 2 fide nutrici si occupano di lei. Il fregonese ha mandato a chiamare quello sciaccione. Io mi domando come fa a fidarsi. Questo vuol dire che perdendo terreno stiamo, ah? E tu che ne pensi? Altro che profeta. Quello è un ciarlatano, paragonabile a quel ruffiane balordo del consigliere. Se fossi quella picciotta di là non gli darei spago, come se non esistesse. Dormiamo ora. E invece finisce che stanotte io non ci dormo. Ci ripenso come i cornuti e dentro mi macero. Io a quello sciaccione in faccia dal mio cane ce la faccio fare da Pepe. Hai scoperto dove il fregonese nasconde il suolo? Senza quell'oro non ce la faremo mai. Sono troppi i suoi mercenari. E soltanto pagandoli se ne andrebbero. Se almeno riuscissimo a spingere il popolo alla rivolta. È inutile, lo sai. Lo sai che mio padre c'è morto di crepacuore. Forse ti ho chiesto troppo. Forse non ne vale più la pena. Il popolo ormai è rassegnato. Quella campanella è un segnale d'allarme per il fregonese. A cosa pensi? Beh, visto che l'allarme non ha funzionato, possiamo approfittarne. Non perdiamo altro tempo, eh? Non si comincia così con la donna che si ama, eh? Voglio che il fregonese se la prenda con i popolani. Forse riuscirò a scuoterlo. E se tu nel frattempo scoprissi il nascondiglio dell'oro,
Mandami l'informazione qui dentro. Dimmi lo che è successo! Hazel, Kufu! Mi è piombata addosso all'improvviso! Kufu! Mi ha stordita! Controllate! E piace a voi a non fare a mia maniera. Avanti, no, ora non mi toccate! ferma! Non voglio! Ferma, sai! Non voglio! Questo che è appena arrivato, e già si scatena un finimondo! Signore, cosa è accaduto? Che cosa intendi per finimondo? Se hanno disonorato il mio angeluzzo purissimo, giuro che vi castro tutti, capito? Ma che c'entriamo noi? Non accade sempre a caso tutto ciò che accade. A volte è scritto. È scritto lassù, fra le stelle. E poi non temere, a tutto c'è rimedio. Tutto si può riparare. Il profeta ha ragione. Tutto si può riparare. Riparare? Riparare un corno! Signore, intatta, e come la fece sua madre. Avverto un cattivo odore di bruciaticcio. È andata male, non è vero? Ancora picciotta, ma l'offesa va cancellata. Giuro che li castro tutti. Ecco, di che ti preoccupi tu, sposta. L'onta subita dal Fregonese potrà essere lavata soltanto con una disfida tra i suoi 7 campioni e 7 popolani, alla presenza di 10 testi oculari. Se lo scontro non dovesse aver luogo per mancanza di sfidanti, 30 giovani tratti a sorte pagheranno mediante castrazione. La disfida ad armi più o meno pari è stata proposta dal profeta e accettata dal Fregonese quale unica alternativa alla pena corporale. La disfida senza spargimento di sangue avrà luogo a valle tra le rovine del grande circo romano all'alba del sabato. Noi siamo qui per far denaro, non la guerra! 5 e 6. Quelli saranno dei nostri. Noi non siamo con lui, vero Pin? Certo, Paul. E glielo dimostriamo subito. Oh, e levati il cappellus. Pin, lasciamolo perdere. Noi siamo con lui, vero Pin? Certo, Paul. Ehi! Avete bisogno di un tipo sveglio? Pin, non starlo a sentire. Filipin e Filippo, teste dure ma niente cervello. Vieni avanti, giugiolone, se hai del fegato.
Lo vedi che non vieni, eh? Sei un sacco di cacca. Io a quella specie di grillo parlante lo spacco in due. Calma. Però, come lancia i ferri di cavallo quell'omino, gli fa perfino le punte. Omino un corno! Lasciatelo perdere. Mi chiamo Ulisse. Se avessi il cavallo di Troia, tu non immagini quello che farei. Sarai il 7° Pietro. Oh, senti, io non ho proprio nessuna intenzione di partecipare a questa disfida. E se proprio lo vuoi sapere con le tue grandi idee, mi hai stradotto io. La disfida toglierà ogni dubbio al fregonese. E quando Ezel si getterà fra le sue braccia, l'uomo certamente le aprirà il cuore. E così, fratozzo, sapremo dove nasconde l'oro. Straccio, segni a 4 li dispaccio. Straccio, segni a 4 li dispaccio. Ne manca uno. Con tua licenza sarò il 7°. Indo Koyo Koyo, lanciatore di sfere. Murrieta è il segador. È di tuo nonno. Selidura e la sua fantastica rete. Kaiser, detto sputafuoco. Di Maggio e la sua infallibile mazza. Urca, il pugile turco. Assur, il siriano. Mi permetto di rammentarti che la generosità è la prima virtù di un condottiero e piace al gentil sesso. Il popolo presenta i 6 campioni, 7 straccioni 7, e se non siamo una degna compagnia, che messer lo diavolo ci si porti via! Straccio! Straccio! Per volere del fregonese, signore di queste terre, i capi delle opposte squadre si misureranno in un assalto preliminare e quinci sia battaglia fino alla resa o all'annientamento degli avversari. Gli ultimi 2, se in piedi ve ne saranno, dovranno superare la prova del cavallo per qualificarsi alla corsa verso la pedana sovrastante la vasca al centro dell'arena. Chi la raggiungerà per primo avrà diritto all'unico sostegno per il piede. Toccherà vittoria la squadra di colui che scaraventerà l'avversario nella sottostante vasca. I nostri 7 fantastici campioni contro 7 straccioni. E che la disfida abbia inizio. Ridi, sono io alla porta! Com'è che si chiama quello? Indo Koyo Koyo! Ah, mi pareva! Bisogna trovare un'idea del nome!
Ecco! E sta Attento, sta fuoco! Attento, Pietro! Sei in trappola! Oh! Kaiser ti manda all'inferno, frate! Oh! Ma che Kaiser fai? Ah! Ora sono in sei. Braccio! No! Attenti ai ferri! Che fa? In difesa si mette! No! Non ci vedo! Non ci vedo più! Qua, presto! Dove sei, Pin? Qui! Sei fregato! Zitto! Dannazione, non possiamo muoverci. Dobbiamo proteggere Ulisse. Ehi, Di Maggio, sono qui! Sentiamo la tua infallibile mazza! Hop! Dove sono? Qui, Pon! Adesso vi faccio ridere io! Viene voglia di... Ciecato e pure cornuto. Pitonto, un giorno o l'altro quel pollice te lo taglio. E adesso prova a respirare. Che bel paio di corna, mio signore. Tuo padre le portava. Quel frataccio una brutta fine fa. Oh! Ah! Hai visto? Le mie suonano! Oh! Che bestia, Urca! C'è il più forte! Stracciali! C'è il vuoto intorno a te, Urca! Il vuoto! Ma qui c'è qualcuno che mi mena! Vi voglio! Annientate magari! Non arresi! Lancio! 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 Forza, lancio! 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 Forza, lancio! Lancio!
Basta! Che tempesta! Ma come finirà? Non temere, mi signore. Indo Koyokoyo è il cavaliere più abile che io conosca. Siamo giunti alla prova del cavallo. Sono pronto. E se non ce l'ha? E non portare malaugurio. Qualcuno lassù me lo dice. Andrà tutto bene. Sento odore di rovigne. Aspetta, eh? Adesso sta a guardare. È scritto nel libro di Confucio che la vittoria finale sarà mia. Buono, buono! Nel calderone del mondo, la gente in questa qua. Nel calderone del mondo, la gente in questa qua. Non c'è scampo per voi. C'è poco da ridere. Alla mia età. Quello non è un profeta, è un paracu... Nel calderone del mondo, la gente in questa qua. Nel calderone del mondo, la gente in questa qua. Ma è merda! Archibugeri, in linea! Fregonese! Fregonese, aspetta! Non puoi! Appoggia! Ma siete impazziti? Fregonese! Ricordati che era scritto lassù, fra le stelle! E non meravigliarti poi se le cose non andranno come era previsto! Sia grazie a tutti! Così io ti volevo. Generosa e forte, mio signore. Così ti volevo. Nel torrione del falco tengo le mie ricchezze, picciotta. 200 sacchetti di dobloni d'oro. E tuoi saranno. Dia gloria al fregonese! Lunga vita al signore di queste terre! Profeta, un compenso pattuito, 100 dobloni. Avevamo detto 500. Un compenso lo stabilisco io.
Sabato notte, al termine dei fuochi colorati, il suono di un gong l'avvio darà ad una musica di mandole e sarà la mia notte. Parteciperete tutti alla mia felicità, idealmente, si intende. Le porte del castello verranno chiuse e fino a sabato notte nessuno potrà mai più avvicinare il mio candidissimo fiore. Arrivederci, profeta, e grazie. Bitonto deve aver ingoiato l'informazione sull'oro. Vieni. Ti spacco in due questa volta, Bitonto! Fermo lì! Fermati! Bitonto, non fare lo scemo! Presto, voi altri! Ferma! I tuoi amici sono simpatici, ma perché battersi per il popolo e senza un doblone? E tu? Perché servire un signore che paga sempre meno? Se fossi ricco io... Lavorerei volentieri per te, e anche i miei uomini. È solo questione di paga, di dobloni. Capito. Fermati, testone! Hai ingoiato il messaggio dell'oro! Aspetta! Arrivo! Eccomi! Giù il calzoncino. Dai presto! Su! Avanti! Dove stai andando adesso? Dove? Lì. Resta dove sei, potrebbe perdersi. Qui. Su, gira. E chi lo guarda? Sembra il sederibus di uno scimmiotto. Pietro. Ma se mi guardate non viene. Pietro, vieni qui. È lassù. Il torrione del falco, e come pensi di arrivarci? Ci attaccheremo al tuo cordone, padre. È un cannone La Consular, secolo scorso, l'hanno usato ai Dardanelli, roba vecchia. Vuoi sapere il diametro della bocca? 10 pollici e mezzo. So tutto sui cannoni io. Allora, a che serve? Oh, dico a te! 1, 2, 3. E piantala con questi misteri, capito? Adesso devo ricominciare. 1, 2, 3, 4. Ammesso anche che riuscissimo a superare la ronda notturna sotto le mura e ad evitare che la sentinella sugli spalti dia l'allarmazione, rispettando sempre i tempi della tua clessidra, che cosa accadrebbe poi con quel coso che hai fatto costruire nella fucina? Un ex cannoniere non dovrebbe chiamarlo quel coso. Ecco perché mi hai tirato via dal convento. Ti serviva un cannoniere, eh? Pietro. D'accordo, mi hai cercato perché sei un amico. Sentiamo la nuova ideazione.
Dobbiamo essere pronti al termine dei fuochi colorati. Fuochi colorati, che roba è? Un'ideazione cinese. Oh. Non essere preoccupata, la cosa semplicissima è, egli viene, ti fissa con i suoi occhi di fuoco, poi ti stringe fra le sue fortissime braccia. Ah, che mascolo! Ti ricordo le buone maniere, i gesti pacati, i modi gentili. Sei un essere umano, mio signore, non un animale. Oh. È tutto lavoro sprecato con te. Soltanto tu puoi assolverlo dai suoi peccati, o Signore, io prego per la sua anima. Vieni. Amen. Cannoniere! 10 colpi in batteria. È il primo colpo! Totale 2 sacchetti e 10 once di polvere da sparo. E se la dose non è giusta? È il secondo colpo di cannone! È il terzo colpo! Presto! Il prossimo colpo è il nostro. Pietro, tu pensa a loro, capito? È il quinto colpo!
Mi mannaggia. Ora. Non sai calcolare i tempi, frate. Sta zitto. Colpo di cannone! Buonasera. Siamo qui per brindare alla felicità del Fregonese. Se sembra d'accordo. Ancora un colpo di cannone. Poi il grande gong darà l'avvio a un suono di mandole e Hazel sarà la signora di queste terre. E tu sarai morto. Fuoco! Fiore di bergamotto, fiore candidissimo, che più candido non esiste. Aspetta, aspetta, un colpo mi viene.
Siamo in 8, d'accordo, ma siamo tutti ricchi. Siamo tutti poveri. Io lo sapevo, lo sapevo. Lo sapevo che finiva così, ma chi me l'ha fatto fare? Chi me l'ha fatto? Reggetemi! Reggetemi o mi spacco la testa al muro, mi spacco! Lasciatemi! Lasciatemi! Metà e metà. Avanti, sputa fuori. I tuoi mercenari sono dei venduti. Ezel era d'accordo con il profeta, un piano perfetto. Li sta pagando con il tuo oro. Dovevo ammazzarlo. Stammi vicino, castrato. E dimmi che cosa senti. Niente, mio signore, proprio niente. Avanti, non te lo do lo schiaffo. Io avverto profumo di robinie. Andrà tutto bene, mio signore, vedrai, ne sono certo. Di lassù qualcuno dei miei me lo dice che... Lassù per te non c'è nessuno. Balordo. Ancora aspetta. Ma questa volta non mi porterai Ella. Kaiser, Cegador. Quello straccione mi ha giocato. La lampada del potere a lui spetta. Polvere da sparo e una miccia. Voglio vederlo saltare in aria. Metà e metà e restiamo tutti grandi amici. Oh. Altri amici? Finalmente il mio popolo è libero e riavrà quanto gli è stato tolto. Non dirmi che hai fatto tutto questo per quella canna secca! Oh no! No! Non sei un amico! Sei uno straccio, sei! Ma conto che non ti abbia mai conosciuto! Dio! Il cuore! Reggetemi! Reggetemi, per carità! Reggetemi o mi spacco la testa al muro! Mi spacco! Per me si è fatto l'inverno anche se siamo in autunno e la fine! Ma che fate? Non mi reggete? Pietro, era la terza volta che mi rinnegavi. Oh. Il saldo dei tuoi 500. Uno come me liquida sempre i conti prima d'andarsene. Il fregonese se ne va! Siamo liberi! La fiamma del mio potere si è spenta per sempre. Si riaccenda per te, profeta. Di lui mi fido, frate. È fedele come un cane. No! State lontani da quell'ordigno! Che succede? Perché spingete? Ascolta! No! No, a lui spetta! Lui è il nuovo capo! Portalo al tuo padrone! Ma che succede? Al tuo padrone! Su, subito! Indietro, Ezel! Pitonto, torna indietro, via, via! E lui mi fido, Via! mi porta tutti indietro come un cane! Oh! Pulsa via, cane, pulsa via! Ciao! Prendilo! Butta via quella lampada, buttala via! È bello! 58, 59, 60! Miccia lunga, idioti! Pitonto, buttala via! È una bomba! Tu, Tartaglia! Ma quella mica Tartaglia! Ma...
vedi, Pietro? Ciascuno a questo mondo vuole l'oro per sé. Ehi, partono, partono! I nostri amici partono! Anche tu, Pietro. E pensare che a questo mondo basterebbe così poco per essere felici. E come? Rinunciare all'oro, niente mangiare, vestire di stracci. È felicità questa? Guarda me, Pietro. Hai ragione, a che serve l'oro? Oh! Go, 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 go! Braccio, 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 vieni a quando li disfaccio! Go, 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 go! Braccio, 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 vieni a quando li disfaccio! Corri uomo e fai tutto ciò che vuoi, t'appartiene. Non scordarti mai che tu ricco sei quando puoi. Sei la fede in te. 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 Go, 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 go. Go, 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 go. Basta, basta, basta. Mercanti ricconi, politici drittoni, quelli che raccontan balle. Balle. Basta, basta, basta. Visconti, granduchi, nobili e baroni, quelli che han tante palle. Lordi sottoni, avari, scialoni, violenti caproni, bigotti, sognoni, asemi, meoni, cornuti, montoni. Nel calderon del mondo la gente è questa qua. E il popolo smarrito si chiede cosa faccio. Faccio! Staccio, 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 vieni a quando li risfaccio. Spazza e butta via questa gente che ti rovina. Ti rovina. Non lasciarti mai ingannare da chi promette.